Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo tutorial. Se non l'avete già fatto, iscrivetevi al canale. Iniziamo subito. Selezioniamo il piano frontale e posizioniamo l'UCS in maniera corretta, cliccando su Fronte. Prendiamo il comando linea, inseriamo il valore 0,0 per posizionare il primo punto sull'origine. Inseriamo la quota di 75 mm e premiamo su invio. Disegniamo le altre due linee orizzontali con le rispettive quote. Prendiamo il comando spline, la colleghiamo e cambiamo il layer. Disegniamo due linee di riferimento, una verticale e l'altra con angolo di 65 gradi rispetto all'asse. Estendiamo la linea verticale, fino ad incontrare la linea obliqua, convertiamo la spline in vertici di controllo. Facciamo coincidere i rispettivi vertici, con le rispettive linee. Torniamo all'UCS globale. E dalla vista assonometrica. Prendiamo il comando rivoluzione, selezioniamo la spline, confermiamo con invio, e specifichiamo l'asse, e diamo un valore di 30 gradi per definire la porzione della superficie. Comando estrai spigoli, e selezioniamo il bordo della superficie, tenendo premuto il tasto CTRL, in modo da estrarre la linea. Abbiamo sia la spline che il bordo estratto, prendiamo il comando Loft, e selezioniamo entrambe, confermando con invio, ed otterremo la superficie. Andiamo su serie polare, selezioniamo la superficie bianca, e l'asse di rotazione, inseriamo 12 ripetizioni, ricordandoci di tenere deselezionata l'opzione associativo. Comando estrai spigoli, selezioniamo tutti i bordi superiori delle superfici create, tenendo premuto CTRL, per avere la selezione filtrata sugli spigoli, confermiamo con invio per crearli. Andiamo nella scheda superficie, comando planare, e selezioniamo tutti i bordi appena creati, confermiamo con invio, per creare la superficie di chiusura. Utilizziamo la stessa procedura, per la parte inferiore, prima estraiamo gli spigoli, poi creiamo la superficie planare. Scheda superfici, prendiamo il comando scolpisci, selezioniamo tutte le superfici, e convertiamole in un unico solido. Spostiamoci nella vista frontale, cambiando l'UCS in fronte.
Cambiamo lo stile di visualizzazione in wireframe. Estraiamo lo spigolo selezionandolo con il comando CTRL premuto. Creiamo un offset di 5 mm dello spigolo estratto, verso l'interno. Nascondiamo tutto tranne l'ultimo elemento creato, e l'asse centrale del solido. Colleghiamole con delle linee, e chiudiamo il contorno. Con il comando contorno convertiamolo in regione. Realizziamo con comando rivoluzione, un solido, usando come asse il lato interno del contorno. Sottrarre il solido appena creato da quello principale, con il comando sottrai, selezionando prima il solido principale confermando con invio, e successivamente selezionando l'ultimo solido creato, così otterremo la cavità interna. Comando raccordo, selezioniamo lo spigolo, inseriamo un raggio di 2 mm. Facciamo un cerchio, prendendo come punto centrale, il vertice superiore dell'asse, e lo estendiamo, sino alla tangenza, del lato del solido. Comando estrudi, selezioniamo il cerchio. Nelle opzioni della barra di comando, selezioniamo angolo di rastremazione, inserendo -45 gradi e una lunghezza di 10 mm. Nascondiamo il solido principale. Andiamo nella scheda solido, comando svuota, selezioniamo il solido appena estruso, e deselezioniamo la faccia superiore, e la faccia inferiore, confermiamo con invio, ed inseriamo un valore di svuotamento di 0,1. Riaccendiamo il layer del solido. E sottraiamo i due solidi, sempre prendendo per primo il solido principale. Per ottenere la separazione completa delle due parti, prendiamo il comando separa e selezioniamo la parte superiore del solido. In questa maniera, avendo separato il solido, possiamo cancellare la parte in eccesso. Posizioniamoci nella vista inferiore, e mettiamo l'UCS in maniera corrispondente, cioè basso. Con il comando estrai spigoli, estraiamo gli spigoli. Nascondiamo il solido, per visualizzare meglio le linee.
e le convertiamo in polilinea. Facciamo un offset interno di 5 mm. Riaccendiamo il layer del solido. Posizioniamoci in una vista assonometrica, per vedere la parte inferiore, e torniamo all'UCS globale. Prendiamo il comando estrudi, opzione angolo di rastremazione 45 gradi, e altezza verso su di 1,5 mm. Sottraiamo i due solidi, il principale con l'ultimo appena creato. Ed infine con il comando raccordo, raccordiamo gli spigoli, selezionati. Utilizziamo anche l'opzione, sequenza chiusa, per selezionare, più velocemente, l'intera sequenza di spigoli. Il tutorial è finito, se vi è piaciuto iscrivetevi al canale, per vederne tanti altri.